We're going to play now some music from one of my favorite composers, the great maestro of film music, Signore Ennio Morricone. Un omaggio a Ennio Morricone, al cinema e ai maestri del jazz. È Gran Torino, la produzione originale del Torino Jazz Festival, nata dalla collaborazione tra il sassofonista Stefano Di Battista e Kyle Eastwood, primogenito dell'attore e regista Clint, autore delle colonne sonore dei film Mystic River, Million Dollar Baby e Invictus. Sul palco con loro Fabio Gorlier al pianoforte e Alessandro Minetto alla batteria. In una pausa delle prove abbiamo incontrato alle OGR Kyle Eastwood, che ci ha parlato della passione per il cinema e la musica che gli hanno trasmesso i suoi genitori. My parents or both play music and... I miei genitori suonavano e la musica è ciò che amo di più. Ho recitato un po' da ragazzo, ma è la musica la mia passione. Music's what I've loved the most, you know? Un amore, quello per il cinema, che però non ha mai abbandonato. Kyle ha infatti curato alcune delle colonne sonore dei film del padre. Tra i compositori di colonne sonore, Ennio Morricone è sicuramente il mio preferito, ma ci sono diversi compositori e musicisti che amo, e non parlo solo di jazz, spazio dalla musica classica all'R&B. Se gli chiedi quanto è ingombrante chiamarsi Eastwood, replica. Sometimes, you know, it's it can be challenging sometimes, but no, I mean, like most things, it has its advantages and its disadvantages. È stato sfidante, ma è stato anche un vantaggio. E scherza, bisogna prendere le cose come vengono. Vero mattatore della scena alle OGR è stato Stefano Di Battista, che ci ha spiegato che il progetto Gran Torino si trasformerà in un tour. Ci siamo concentrati molto sulla semplicità, pur rimanendo un progetto che ha una matrice jazzistica importante, per cui andiamo a prendere anche brani di Mingus e standards americani di un certo tipo, anche arrangiati in un certo modo, ma non perdendo di vista anche l'originalità. Insomma, alle sue ultime battute il Torino Jazz Festival ha sparato due pezzi da 90, facendo un sold out anche la sera del derby della Mole. Pubblico in visibilio con applausi a scena aperta.